Buongiorno, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. Sono cominciati questa mattina i sopralluoghi negli appartamenti di Lauretta Toffoli, uccisa 10 giorni fa in via della Valle a Udine, e di Vincenzo Paglialonga, indiziato dell'omicidio. Gli accertamenti sono partiti alle 9:30 nella stanza della struttura protetta di Udine, nella quale vive Manuel Mason, figlio della vittima. Qui le verifiche si sono protratte per un paio d'ore. A seguire l'attività è proseguita in via della Valle. Sono impegnati gli uomini della scientifica del reparto di Padova, gli agenti della Polizia di Stato di Udine, il consulente della difesa esperto di scena del crimine e di Sanson, l'avvocato di parte civile Lorenzo Reyes e la criminologa incaricata dalla difesa Londa Pontoni. Gli accertamenti nei due appartamenti di via della Valle, quello della vittima e quello dell'indiziato di omicidio, potrebbero proseguire fino a sera. È possibile anzi che non si concludano entro oggi e che ci sarà la necessità di riprenderli domani. 5.000 coltelli sono stati sequestrati a un'azienda di Maniago dall'Agenzia delle Dogane e della Guardia di Finanza di Pordenone. I prodotti erano marchiati e venduti come Made in Italy, ma venivano fabbricati e importati dalla Cina. Altro che Made in Italy, i coltelli di un'azienda del Maniaghese, vero e proprio distretto delle Lame, erano cinesi. A scoprire l'inganno sono stati gli uomini dell'Agenzia delle Accise, Dogane e Monopoli e della Guardia di Finanza di Pordenone, che dopo una mirata attività di indagine hanno sequestrato 5.000 coltelli a seguito delle perquisizioni disposte dalla Procura di Pordenone e denunciato il rappresentante legale dell'azienda per frode in commercio. I coltelli avevano tutti la dicitura prodotto italiano, anche se le verifiche delle Fiamme Gialle hanno dimostrato come i prodotti fossero fabbricati in Cina, importati in modo anomalo dalla stessa realtà maniaghese. Si tratta in particolare di una delle linee prodotte, quella più economica, d'uso sportivo e destinata a un pubblico meno professionale. Secondo i finanzieri, la partita di coltelli era stata interamente commissionata a un'azienda cinese, senza tuttavia che se ne riferisse traccia sul sito internet aziendale, dove al contrario risultava ben pubblicizzata l'integrale realizzazione di tutte le fasi produttive nello stabilimento friulano. Le confezioni in cui questi coltelli venivano offerti, anch'esse prodotte in Cina, recavano inoltre ben chiara, accanto al marchio aziendale, l'inequivocabile dicitura prodotto italiano, strumentalmente adagiata sullo sfondo del tricolore. Un colpo all'immagine del distretto del coltello di Maniago, sul quale, e lo riprova questa operazione, i controlli a tutela della qualità sono ferrei. 5 lavoratori in nero sono stati trovati impiegati all'interno di un ristorante etnico di Udine in un cantiere attivo nella zona di Pradamano. Gli accertamenti sono stati svolti dal nucleo ispettorato Carabinieri del Lavoro di Udine, che oltre alle sanzioni hanno anche sospeso l'attività la ditta edile attiva nel comune a sud di Udine. Le ispezioni erano finalizzate a prevenire e reprimere i fenomeni dello sfruttamento del lavoro e a verificare la sicurezza sui luoghi di lavoro. Complessivamente sono state irrogate sanzioni per oltre 30.000 euro, 10.000 euro al pubblico esercizio udinese che al suo interno impiegava un cameriere non dichiarato, altri 20.000 euro di sanzioni sono state comminate alla ditta che dava lavoro a ben 4 operai non in regola. I consorzi industriali del Friuli come Ponte Rosso e COSEF guardano alla transizione ecologica e sono pronti a dar vita a progetti sempre più green. Il futuro dei consorzi industriali è pronto alla partita strategica della transizione ecologica. Il tema è stato discusso durante un convegno che ha messo in luce opportunità e prospettive del cambiamento green. A organizzarlo nella sede della LEF di San Vito al Tagliamento sono stati i consorzi Ponte Rosso e COSEF, che hanno presentato i propri progetti verdi. Siamo tra i primi consorzi, prime regioni in Italia che affrontano questa tematica, la trasformazione delle nostre aree industriali in aree produttive ecologicamente attrezzate. È un approccio mentale dove le aree industriali devono coniugare sviluppo sostenibile, che significa ambiente e significa però sviluppo del territorio nel senso della competitività. In questo il Consorzio Ponte Rosso ne ha fatto la sua storia sin dalla fondazione e quindi metterà in campo tutte le sue azioni, ha già iniziato una serie di progetti. Fari puntati anche sulle opportunità del PNRR, sul ruolo di Stato e Regione. In Friuli Venezia Giulia stiamo portando avanti ulteriori strumenti quali ZLS e sarà quindi la possibilità di offrire al nostro territorio degli strumenti importantissimi di agevolazione, ma anche una sorta di master plan che presenterò a breve, in grado di fare una nuova fotografia sui siti produttivi della nostra regione. Quindi tanta carne al fuoco, tante risorse e volontà di accompagnare le nostre imprese verso il futuro.
I segnali di ripresa ci sono, ma ci vorrà del tempo prima di tornare ai numeri del 2019. È quanto registra la filiera del wedding di Confartigianato del Friuli Venezia Giulia nella stagione che dà l'avvio alle cerimonie religiose tra battesimi, prime comunioni, cresimi e matrimoni e a quelle civili, con le nozze municipio e gli eventi da sera e da giorno. Quanto alle tendenze si fa più attenzione al prezzo e per gli abiti da cerimonia c'è una certa tendenza alla rimessa modello, per i vestiti da sposa si sceglie il nuovo, ma pensando a un modello che possa essere riutilizzato anche in altre circostanze. La filiera del wedding, fa sapere l'ufficio studi di Confartigianato Imprese Udine, in Friuli Venezia Giulia riunisce 4.487 imprese con 9.997 addetti, certifica l'ufficio studi Confartigianato Imprese Udine. Per queste realtà il 2020 è stato l'anno dello stop, tanto che il 90% delle imprese ha registrato un calo d'affari. Nel 2021 l'attesa era per un recupero e invece un'impresa su 3 ha perso ulteriormente terreno. Ora si registra una ripresa trasversale tra le aziende, anche se con qualche novità rispetto all'epoca pre-Covid. Tra i fotografi il lavoro registra un lieve cenno di ripresa, anche se il ritorno ai volumi del 2019 sarà lento, conferma il capo categoria regionale dei fotografi di Confartigianato FVG Massimo Semeraro. Atteggiamento simile anche nel settore dell'abbigliamento e della cerimonia. Se infatti per gli abiti da sposa c'è una netta ripresa, afferma l'imprenditrice Barbara Beltrame, così come per gli abiti, per i balli della maturità o per gli eventi aziendali per i quali c'è una richiesta importante. Beltrame tuttavia evidenzia in questa ripresa un occhio di riguardo per il riutilizzo dell'abito. Più articolato l'andamento nell'ambito della ristorazione, che rileva ancora un periodo stagnante e il catering di qualità. In Friuli Venezia Giulia nel 2020, ultimi dati disponibili diffusi dall'Istat, il 21 febbraio 2022, sono stati celebrati 2.037 matrimoni, di cui 379 con rito religioso e 1.658 con rito civile. Il Comitato regionale della Croce Rossa Italiana è stato incaricato dalla Regione Friuli Venezia Giulia a organizzare dei corsi di formazione per l'utilizzo del defibrillatore per il personale degli istituti scolastici della nostra regione. Al progetto hanno aderito 183 istituti e l'apertura ufficiale del progetto si è tenuta questa mattina all'Isis Bonaldo Stringer di Udine. Vicepresidente, partiamo dalle ragioni per il quale è partito questo progetto di formazione e distribuzione dei defibrillatori nelle scuole. Ci sono delle manovre di salute che possono essere fatte da cittadini, dove il tempo è determinante ed è evidente che la manovra salvavita del defibrillatore diventa un'operazione che col tempo ovviamente ha molto a che fare. Il nostro obiettivo è che ogni scuola abbia un defibrillatore, che le persone siano formate per utilizzarlo. Sono 1300-1400 gli arresti cardiaci che in regione avvengono fuori dall'ospedale, più quelli che avvengono in ospedale. Quindi è una cosa che può capitare di testimoniare, approntare le persone a intervenire in maniera precoce consente certamente di guadagnare il tempo affinché i mezzi di soccorso arrivino entro quei famosi minuti che sono necessari per prevenire il danno al cervello. Ma i numeri sono interessanti, già in questa fase di adesione abbiamo la partecipazione di 183 istituti, compreso anche i comprensivi, quindi insomma il numero è decisamente in crescendo e abbiamo la prospettiva di formare già 1000 esecutori alle manovre salvavita. Si svolgeranno questo pomeriggio alle 16 al centro Balducci di Giuliano i funerali di Don Pierluigi di Piazza, che si è spento domenica. Questa mattina è ripresa la processione di fedeli, conoscenti e semplici cittadini alla Sala Ardente, allestita all'interno dello stesso centro. Le esequie saranno celebrate dall'arcivescovo di Udine, Monsignor Andrea Bruno Mazzoccato, nella Sala Petris. All'esterno della struttura saranno posizionati degli schermi per consentire a chi non potrà accedere alla sala di seguire il funerale. Ieri sera alle 20 si è svolta una veglia di preghiera. Domani pomeriggio Don Pierluigi di Piazza sarà sepolto nella sua amata Attualis, in comune di Comeglian, suo paese d'origine. A 7 mesi dal suo posizionamento, questa mattina ha aperto ufficialmente le sue porte la nuova edicola in stile Liberty, posizionata ai piedi di Palazzo d'Aronco, nel centro storico di Udine. Certo, dopo 12 anni
Sì, si chiude un'era. Si è abbassata definitivamente ieri sera la saracinesca dell'edicola di Piazza San Giacomo a Udine. La struttura, dopo 50 anni di vita, sarà definitivamente rimossa nei prossimi 2 giorni, a 10 anni dallo sgombero imposto dall'allora sovrintendente alle Belle Arti Maria Giulia Picchione. Alle prime luci di oggi invece ha aperto i battenti il nuovo chiosco in stile Liberty posizionato tra Casa Cavazzini e Palazzo d'Aronco nel cuore del capoluogo friulano. L'edicola di Via Leonello, posizionata il 23 settembre scorso, dopo 7 mesi si è animata vendendo le prime copie di giornali della sua storia. La struttura di proprietà comunale è costata poco meno di 60.000 euro ed è stata assegnata attraverso un bando per i prossimi 9 anni alla stessa edicolante di Piazza Matteotti, che si era vista non rilasciare più la concessione di occupazione di suolo pubblico. Sei contenta? Contenta per certi aspetti sì, per altri un po' meno. Tipo lo spazio che è minimo, ho dovuto eliminare tanti articoli, tante cose che comunque ho dovuto comunque sacrificare perché lo spazio è quello che è, e dovrò rendere alla distribuzione un sacco di casse. Ilaria Ponti dovrà pagare un canone mensile di 170 euro, cifra che andrà a sommarsi alle rate del mutuo acceso nel 2009 per l'acquisto del vecchio chiosco di Piazza Matteotti. L'edicola, tra l'altro, fu la prima della città a ospitare un murale di Simone Mestroni, il writer che 4 anni fa, partendo proprio dalla serranda del chiosco di Piazza San Giacomo, lanciò il suo progetto grafico Città della Poesia. Siamo in chiusura, subito dopo la pubblicità in giro e poi a voi la linea. Grazie per l'attenzione.